Bello a tutti burloni sono Marci e benvenuti in questo nuovo video delle Bad Wars Oggi sono in compagnia di Eren e di Tec Ciao a tutti E ragazzi sono pronto per fare una mappa balloon Perché abbiamo deciso di fare questa mappa Spero che vi possa piacere quindi lasciate un bel mi piace Noi ci vediamo dentro un video vi lascio all'intro Ragazzi siamo in partita mappa balloon che non porto da una vita Forse non l'ho mai portata in realtà non lo so Eerenbart Non lo so come èerenbart Se vuoi bardo io raga Se vuoi bardo io raga è pesante Io una volta ho bardato in un mio video Quindi non è che sia proprio la fine del mondo Bisogna arrivare almeno a 5000 mi piace per bardare Andiamo verso il centro Marci Sì volevo passare dal basso però forse Non è meglio passare dal basso Queste tattiche nuove di Marci No vabbè dai passiamo normali Tec Ti butto dei blocchi addosso Raga se avete ferro Ma salgo anche un pochino Sì sì sali ti ho buttato dei blocchi dietro Sì ma dato ne avevo 32 Aspetta che li ripriglio Eren se hai due pezzi di ferro regalami Due pezzi e basta mi servono per fare proprio una spada Dai to Poi non me ne chiedere mai più Se vuoi ne vuoi gli altri due Tu cavolo Gli altri due ne vuole Due per ogni vita Ok Proprio scordarteli Stavo per cadere Stavo per cadere però Ok Ok sto per arrivare Sto per arrivare Ho dato Ci stanno aspettando già Guarda Ma come ci stanno? A braccia aperte E c'è un verde che sta guardando qua Sono nel panico cos'è che mi serve altro Niente mi faccio un altro po' di blocchi Lo stecchino lo stecchino Tutti lo stecchino qua Ho sbagliato a metterlo Raga io Guarda lì lo stecchinato Io mi collego all'alto Da quei gialli lì E vado a killare i buoni gialli Abbi lo stecchino te E' meglio mettere questo No raga Sta venendo da noi Tec ti ho visto Rilascia il ferro No no Ah l'ho preso Sì è vero Ma inavvertitamente Sì sì ti ho visto E di controllo Raga il giallo Il giallo Sta arrivando il giallo Sì ho visto Ho visto Stecchino Eh ma con quale stecchino Dai Aiuto Non è andato Vai giù Oh non va giù eh Ma lo recupero Eh sta salendo Sta salendo Ti hai buttato Tec Ce la fate a ucciderlo Raga mi raccomando Ma che Stai per buttare giù Non so che No mi ha rovinato tutto il ponte Ti odio Devi morire Ti hai buttato Mamma mia Che fatica Sto sudando ragazzi L'avete ucciso? Sì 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 Ho fatto una tattica inversa Io sono aiuto a loro adesso In alto Tra l'altro non ho ancora bardato Cioè No infatti Ti ho messo io qualche blocco Perché era messo male Non sono Un esperto di bardi Ciao Grande Uccisi Pirli non hanno voluto bardare Ha voluto venire qua A rompere C'è un Stolzos Che vuole Palesemente Farci qualcosa Io adesso Chi è Stolzos? Sapete cosa faccio? Io mi faccio un po' di blocchi Chi è sto Stolzos eh? Maledetto Stolzos Raga tanto non serve a niente Farsi armature e tutto Mi faccio una bella rushatina Adesso Vai blu Il blu sta arrivando il blu Sta arrivando il blu Vedo Dov'è? Che lo becchiamo? È sul ponte? Non lo so Mi ha ucciso Mi ha ucciso Quanti due Quanti due Ha laggato tantissimo Ha laggato tantissimo Sì l'ho visto Ancora lì Vado Ancora lì? È sceso È sceso È bravo Che mi mettete il ferro Sto mollando il ferro dentro intanto Bravissimo Ce ne sono sei nella cassa Vai a prenderli Ok Così continuo a guardare Aspetta che tolgo questo pillar qua Che mi dà fastidio Ok Ma perché devi rompere questo qua? Posso capire? No ma non il blu Regà C'è uno di un'altra squadra Che mi sta beccando Vabbè Eh ma sai che hanno delle tattiche discutibili Aspetta la ragnatela costa 16 Ci facciamo anche delle ragnatele Prendi tutto lì Ma proprio me la sento guarda Vado al centro a prendere dell'oro o cosa? Potrebbe essere un'idea Provo dai Va bene Se muoio Che succede? C'era il ponte rotto Ah Stai arrivando qualcuno Stai arrivando qualcuno E' un tivo che arriva qualcuno Maledetti Sembrava il blu No? Niente si sono ritirati Si sta rompendo il ponte Si quel blu lì è ancora lì camperato Si è guardato qua Non so perché Però L'ho ucciso L'ho ucciso Marci li sta facendo una bella sorpresa Ok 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 Non cadono Non vanno giù Non vanno giù Non vanno giù Vai giù Vai giù Vai dentro No ne ho ucciso Ne ho ucciso Ma come fanno uccidermi anche me? Raga io ho bisogno Ho bisogno di una spada Ho bisogno di una spada E vado a lasciare di cattiveria proprio E' una tecnica fantastica questa qua E' una tecnica veramente fantastica Nooo ho preso Ce l'ho già L'ho già preso Ah ok Con uno stecchino Ne hai preso un altro Marci Troppalo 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 Vengo io a prenderlo Stava cadendo Tu eri facendo la sorpresa dietro o cosa? Nel ferro Adesso ci penso io Che c'è un ferro solo lì Eh quello ho sbagliato metterlo a dirlo tutto Però adesso lo metto giusto Aspetta che voglio andare al centro A prendere ancora l'oro Ma non so cosa è successo Si è un po' buggato il centro con l'oro Ah si? Eh si perchè ero nel buco sotto Non riuscivo a piazzare i blocchi No no Magari c'era una sorgente Un altro blu che sta arrivando Ma perché mi beccano Aspetta che Forse l'ho buttato giù Non lo so No raga non mi sono fatto Raga Non mi sono fatto il pallone Ci sta facendo il ponte in alto raga Eh raga non mi sono fatto il piccone Io che cazzo faccio? Sto tornando Sto tornando Eren Sto tornando per atti una mano Però non ho niente Ho solo uno stecchino Prendilo da dietro Sali se riesci Eh non c'ho abbastanza blocchi No è caduto sul tetto lui Ne ho 16 Controllalo un attimo tecch Controllalo Eh si Intanto io continuo a bardare Raga è un casino Non ho il piccone io È shiftato da qualche parte Lo vedo lo vedo È qua sopra Devo prendere assolutamente la spada Aspetta che No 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 Eccolo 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 E' qua Mi ha ucciso Mi ha ucciso No ci ha piazzato il coso Lo sto buttando giù Dai merda Non far la merda Raga pugna pugni Eh non ce la fa Non ce la fa Non ce la fa Ce la fa L'ha rotto L'ha rotto No Dai Sono ancora qua Sono ancora qua Raga Venite subito Eh lo so Ti sto provando C'è la spada C'è la spada C'è la spada Via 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 L'ho ucciso Wiped out Boom Ok ok Mi sono fatto la spada al volo Sta arrivando il blu Arriva il blu Da dove? Dal centro Raga arriva Sta salendo Eh lo so Lo so È un casino È un casino Non abbiamo più blocchi Voi non riuscite a tenere Fatevi una spada al volo Eh sì Vi sto provando Ok In due ce la fate raga Perché sennò io vado Di sorpresa del blu Aiutaci un attimo Perché Così se riesco a finire Di bardare Bardo tutto bene C'è un altro pezzo di ferro? Sì Non è uno qua per terra Non ho più l'argile Comunque prendo anch'io Il pezzettino di cobweb La butto È nella Nella ragnatela il tipo In alto? Sì Non mi chiudere dentro Lo vedi lì Che è incastrato Stiamo attenti Che al centro Arriveranno altri Sto guardando Ucciso Tanto Ok Allora Ho sentito un toc Sono io Sono io Sì sì Raga voglio fare una sorpresa del blu Mettergli la La ragnatela Eh bravo Indicati È giusto Ma non ci sono riusciti A metterlo sul Sul cosa L'hanno provato Ok Allora Eren ti do altro ferro Grazie Grazie Altri Due E faccio una bella cosa Peraltro raga I blu sono comunque Con il letto I gianni li ho distrutti io Io ci metterei un po' di ragnatele L'intu Sì sì adesso guarda Faccio una bella cosa Allora Mettiamo Della sandstone Raga Gli faccio la puttanata Gli copro pure Con la sandstone di fianco Come fanno a noi Faccio l'hacker Raga faccio l'hacker Raga faccio l'hacker Le infamate Raga faccio l'hacker Raga faccio l'hacker Dai fai l'hacker Prova questa tecnica brutta Allora Via sta roba Mettiamo Qua c'è la porta Qua facciamo così La porta No ci ho uccisi Mi ha ucciso Raga gliel'avevo fatto Gli avevo fatto L'infamata di quelle Proprio anomali Che dite Allora facciamo le cose Con calma adesso Facciamo le cose con calma Io salgo Cosa mettere a posto Quel ponte là in alto Che mi sta Veramente Serve a me Raga adesso Aspetta prendete questo ferro Eren Quale Gli avevo fatto Vedo qualcuno che sta arrivando C'è qualcuno in alto C'è qualcuno in alto da noi Mi sa Infatti cosa vuoi fare Ciao E pure tu è un verdino Cosa vuoi fare Guarda guarda che sta arrivando Un altro blu Raga mi hanno ucciso Mi hanno ucciso Mi hanno ucciso C'è il verde è sopra di noi Aspetta è te C'ho io il bastone Raga c'è il verde è sopra di noi È passato è passato Anche il verde Ma state controllando quello su Raga No è sceso Il verde Era il blu C'è un blu C'è un verde È sceso È sceso da qualche parte Ok raga io vado da loro Allora È qua sopra È qua sopra È arrivato anche il blu Spero si uccidano tra di loro Guarda Sì sarebbe bellissimo Sono lì sopra tutte e due Raga vado Vado da loro io al volo Sì dai prova Ci vuole assolutamente L'arco qua Raga ce la posso fare Sta combattendo Non ci credo Che scemi Eccolo Eccolo qua Eccolo qua Ecco uno l'ho ucciso Eccolo l'altro Dai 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 Questo verde Dai muorici Ma è morto Mamma mia Ma tanto guarda che cosa ho fatto lì Non passerà mai Sì sì no lo so Raga però ne ho provato troppe Ne ho provato troppe Ci hanno tolto Ci hanno tolto un sacco di cuore Quello lì E pesa E pesa ragazzi Questa partita E pesissima No più che altro Perché siamo tutti alla pari Più o meno Raga non passano più qua Io ve lo dico Eh Me lo auguro Guarda qua Ho chiuso Definitivamente Stanno venendo verso di noi Con un ponte Non per dire Ancora Ma da sinistro Allora Adesso mi bardo anch'io Guarda ti lascio Una cosa qua Ed a uno Però vabbè Sempre meglio che niente Ok sto cercando di fare Ti vorrebbe l'oro L'oro ci vorrebbe tantissimo Posso provare ad andare a prenderlo Al centro se volete Adesso aspetti proprio un attimino Che mi bardo Così poi tengo il diviso Devo togliere assolutamente qua I blocchi qua Al centro non c'è nessuno Credo adesso È il momento Vai vai Ma cosa hanno fatto? È caduto C'è un verde C'è un verde C'è un verde C'è un verde Mi hanno visto il blu Mi hanno visto il blu No Raga mi hanno preso No no Mi hanno preso Raga È una partita veramente complicata Mi sta arrivando un altro Eh lo so Io sono qua Sto tornando Sto tornando con nove oro Torna con questi nove oro Eh lo sto tornando Sto tornando adesso Ok ci sono C'è un verde qua sopra Li metto nella cassa Ne prendo quattro per farmi il coso L'arco C'è un verde qua sopra Lo so se prendo l'arco Però siamo a posto Sapete cosa faccio dopo Mi metto sopra il pallone Non li faccio più passare d'arco Un arco Veramente Mi hanno rotto i ball Raga io voglio passare dall'alto Verso i blu Ah eccolo l'ho visto Eccolo lì Sta arrivando un altro verde L'ho preso Sa che è finito Nelle aragnatele Qualcosa del genere È lì sopra Lo vedo Lo riesco a dirlo io Sa che è finito Vado su a vedere Fate in fretta Perché è io Eccolo lì Eccolo lì Eccolo lì lo vedo Lo vedo L'ho preso L'ho preso Non so se è andato giù O dietro l'isola Occhio eh Eren Ma butta giù quello lì Quel blu con l'arco Che è sul loro ponte È la cosa più importante Quella Raga non so se è dietro Eccolo lì Il verde L'ho visto Ce ne sono due Ce ne sono due di verdi E si eh Uno l'ho buttato giù E un altro qua E qua E qua E qua E qua E qua E qua Ma con che shot No raga Mi ha ucciso Eren Grande L'ha ucciso te Oddio E raga io di nuovo ho perso tutto Però cavolo Perdo sempre tutto io Zio Piera oggi Allora Devo prendere queste cose qua E raga Raga è una partita Che sarà infinita Io la vedo infinita Sta partita E calmo Sì ma Ce l'hanno con noi Sta salendo un blu Senza niente Raga io non ho niente Se mi potete dare del ferro Ok qua c'è del ferro E la cesta È salito un blu Di sopra Mamma mia Per fortuna Uno l'ho preso con l'arco L'ho buttato giù Stato una mossa L'arciere lì dei blu Si è messo lì Con la ragnatela Per non cadere Che merda Si è buttato raga Si è buttato Non ho niente Io Dovete ucciderlo Ho giusto subito E non aveva niente Questo raga Allora Stavamo facendo Un ponte laterale Verso di noi Anche Fateglielo fare Quello lì E' importante Se lo fanno C'è un pochino di Ok queste cose qua Ferro Ferro Aspetta che Mi faccio l'armatura Ma in Emis Sina Ce n'è uno In onore del grande Rob Mamma mia Allora Io passo dall'alto Se qualcuno vuole Farle le header Per poi salire dopo Sta salendo un verde Sopra Eh butta giù a me Adesso giustamente Raga è un continuo Eh lo so È un continuo È sceso? E qua Dov'è? No ero io Tec Mi hai fatto prendere Uno spavento È un sceso uno Ma l'altro ero io L'abbiamo disintegrato L'avete killato subito Io l'ho killato Grande Oggi Tec Si sta dimostrando Un eroe Mamma mia Io oggi devo cercare Di spaccare Ragazzi è arrivato Un rosso Siamo noi Siamo noi Sì volevo vedere Cosa dicevate No ero Sei un pirla Cosa vuoi che ti dico Allora Aspetta Non so da dove Devi passare Raga sta arrivando Di nuovo il verde Davvero Non abbiamo l'arco Ma stavolta ci sono io Ce l'ho Io ce l'ho Ah ok Mi ha buttato giù Ma porca miseria oggi Ma i blu Ha quittato tutti Piano piano Oh Raga i blu Hanno quittato E qua dietro No raga Si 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 No ma ha tirato giù Ma ha tirato giù Perché c'era Ha buttato giù Lo buttato giù L'ho buttato a mano Eh raga C'è un problema I blu Hanno quittato tutti Per non farsi uccidere Eh vabbè Ma vi rendete conto? Eh vabbè Quello lì Mi ha Mi ha buttato giù Che avevo tutto Con un fottuto stecchino E poi se qua Mi bisogna mettere delle barriere Perché se no Cadiamo Raga vi ho messo E stan salendo ancora Stan salendo ancora E' pazzesco Comunque Ma qua se no Non ho capito Che senza il piccone buono Non ce l'ho Io vado raga Sono in due Vero? Ce la fate Col ferro che vi ho dato? Non puoi stare un attimo A difendere Che li prendo Prendo l'oro Se riesco O prendi l'oro Tu Portalo l'oro Bene sono in due fuori Se vado lì Ne ammazzo Vai Vai Deck Oh Eccora qua Eccora qua Deck Bastuccino Non è ancora morto? Ucciso A pugni Ecco l'altro Un altro Un altro Un altro Tranquillo Tranquillo Dai dai Ok ok E qua dietro E qua dietro E qua Cerca di bardarsi Sta bardando tutto Sta bardando il coso Ce la fate? No Eh si è bardato Si è bardato No raga Fatevi un piccone Amore smazzato Eccolo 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 Non riesco a prenderlo da qua Ho messo via dei picconi Deck Si Ho visto Non lo spacca Non spacca niente qua Non riesce a spaccare Morirà lì E' morto Ok E' morto E' morto Marci Che fatica Sì infatti Stiamo tenendo Ma pesa Pesa un botto Pesa Deck Deck Dimmi E' il momento Che io vado a prendere Dell'oro Se riesco No raga Aspetta che mi faccio Un po' di cose buone Perché se no Non stanno arrivando Sta arrivando Sta arrivando uno Ancora? Si Che roba Ok Porta pazienza Prendo Oh quanto oro Che hanno lasciato Raga 20 28 Ha quintato uno Come ha quintato uno? Sta arrivando Etec Sta arrivando Si? Si si Arriva Eccolo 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 di nuovo qua Dai dai Morici Ma come fa? Ma perché? Come fa? Tec tec No raga Raga mi ha ucciso Fai niente Fai niente Tec ha quintato No come tec ha quintato? E mi è uscito No tec No Mi ha detto The server You were previously You went down No raga Due contro due Eh raga mi ha buttato fuori Eh Infatti c'è l'assenza di me Dai Se ci hai tra i friend ci puoi spettare Volendo Vado Eren Vorrei poter Eren mi faccio l'enderpearl Mi faccio la strength No ma mi ha buttato Come vuoi Come vuoi Mi ha messo Marci io cerco il velocissimo di farmi tutto quello che riesco Non è possibile Mi son fatto la strength Sta arrivando Eh qua è qua è qua Marci è qua No Marci è qua Marci Eh mi son bevuto la strength Mi ha ucciso con metà dell'oro in mano eh Io ho la strength devo correre Devo correre Tieni qua Tieni qua il ferro Devo correre io Ce n'è uno già in alto secondo me Ce la fai con un Con una spada base eh È già qua è già qua è già qua È già qua che ha messo la ragnatela ovunque Hijo di puta Scusate che guardo troppi telefilm spagnoli secondo me Quanti minuti ho Due minuti e ventotto di strength raga È un disastro Sto coso che hanno fatto È tutto un disastro Ragnatele ovunque Ma dove dentro nell'oro Eh no nel Arrivano e buttano un sacco di ragnatele in giro ovviamente Marci dimmi se li vedi arrivare intanto che vai per piacere Raga ho un cuore e mezzo con la strength Devi portarmi Riesci a farmi una mela d'oro al volo? Ho due minuti di strength ancora Dovrei Devo farcela Arrivo Sono qua sono qua guarda sono qua Cavoli raga in due È cibo normale pure se riesci Cazzo ho Ho minuti e cinquanta di strength Tieni la mela Non posso perderla strength adesso Tieni il cibo Ok al volo Sta arrivando sta arrivando Stanno arrivando in due mi sa Mi passo dove sopra Sì uno è già su Uno è già su Ce la fai a eliminarlo? No Cosa faccio? Rimango o? Guarda ho l'arco puntato ma non so cosa posso fare Mi sto frecciando Ma sono in due fuori Sì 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 sono in due Maggi se devi farlo Sbrigati Bene sto correndo Io il nucleo io lo copro lo stesso Merdi Sto tenendo lontani Però Uno sta scendendo da me Ok ok Cerca di ucciderli adesso Ora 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 uccidili Ora uccidili Ok Uno l'ho chillato all'istante Marci L'altro è qua Uccidilo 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 Sì Sì Eren Sì Eren Partitona Nudo con l'arco Mamma mia cosa abbiamo fatto GG D'Alessio Peccato che non ci ritengo alla fine GG D'Alessio Mamma mia Quindi ragazzi per questo video è tutto Spero che questa beta vi sia piaciuto E' andata veramente bene Un'ansia pazzesca Un hype anomalo Un tech leggendario Un Eren Sì poi Chiccato dal server Un Eren Arcoso E un Marci strength E basta E niente ragazzi Ci vediamo in un prossimo video Da Marci è tutto Passate da loro canali Bella Brutta Ciao Ciao Ciao